In seconda fila 8 Ortega, 9 Liquore d'Italia, 10 Orioneville, 11 Olex. 200 metri al punto dello stacco. Olivior Radica 6, Nektarov, Starsi, Orioneville e più giocati. Stacco della macchina con Only One che prova ad assumere il comando veloce Ocean TR. Allargo Nabila Laser. Si va all'imbocco della prima curva, 14-1 e l'allancio da parte di Only One che viene avvicinata allargo da Nabila Laser in schiena Ocean TR. Poi Ortega, filtrato dalla seconda fila, assiste Mars in terza posizione e allargo Nektarov, Starsi. 29,5, 400 iniziali e davanti alle tribune Only One in vantaggio accompagnata da Nabila Laser. Poi Ocean TR che fa coppia con Nektarov, Starsi, viene via Olivior Di Casei dopo 600 metri in 44,8. Olivior Radica 6 tenta la risalita esterna mentre sbaglia nelle retrovie Olex. Tre cavalli in diagonale dopo 800 metri completati in 1,1 e 4, 16,5 questo parziale. Only One al comando nei confronti di Olivior Di Casei che va a sostituire a Nabila Laser. Si scopre anche Orioneville in terza ruota. Attilo Ocean TR al completamento del chilometro in 1,17 scarso. Orioneville in breve attacca Only One e Olivior Di Casei. Sbaglia Nektarov, Starsi, quando i cavalli sono all'attacco della curva conclusiva. Con Orioneville che passa in vantaggio e mette assieme 1,200 in 1,38 chiusi con un parziale veloce in 13,8. Olivior Radica 6 sopravanza Only One. Poi Ortega fa lo stesso con Ocean TR quando si va al termine la curva conclusiva. Orioneville che ha preso tre lunghezze di margine ad Olivior Di Casei. Poi Ortega che cerca l'inseguimento ma non incertezza. Orioneville nel tratto finale porta a casa la vittoria per il raddoppio di Giuseppe De Filippi. Al secondo posto termina Olivior Di Casei. Al terzo ancora Ortega davanti ad Ocean TR. Due minuti scarsi, 29,1. L'ultimi quattro, 1,14,19. La media al chilometro. Orioneville in costruzione. Il raddoppio, come detto, per Giuseppe De Filippi. Sì, colori della signora Stella Briganti. Il doppio da trainer anche per Salvatore Cracolici. Secondo termina Olivior Di Casei. Al terzo il numero otto Ortega che regola sul traguardo il numero due Ocean TR.